che è un'altra macchina dei carabinieri? Frari, ma dove ci hai portato? No, io sto rischiando di far esplodere la gomma per stare dietro di loro, no. Madonna mia, che belle curve. Cioè, ma come fai a tagliare questi video? Mi stanno mettendo a posto di blocco. Ma quanti di loro sono andati lunghi di qua? No, ma è meglio tornare indietro. Ragazzi, si pagava 5 euro e si poteva entrare. Ragazzuoli, stamattina si riparte. La moto in queste condizioni. Ho la gomma decisamente a tela. Aspettate, la faccio vedere meglio. Ho la gomma decisamente a tela in più punti. È proprio rovinata. Però dovremo fare curvette, quindi non ci frega. Andiamo a grattare. Madonna mia, è tutta graffiata. Stica. Già sta a 5000 km. Ha un mese di vita totale. Si parte. Vabbè dai, mi aspettavo di più. Sono 20 km di curve per il momento. Che facciamo? Iniziamo a dar gas? Io sono pronto. Tu sei pronto? PZ8, fai valere il tuo nome. Motociclisti, ciao amici. Il V100, quello lì con le sospensioni buone. È molto bello. Quella pure secondo me è una grande moto per viaggiare. Andiamo, dai. Ho la gomma alla frutta, ragazzi. Aspetta tu. Sì. Mi scappa? Sì. Le pantofole? Sì. Ci sono i carabinieri avanti. Oh my god, bro. Oh, hell no. È finito il divertimento, parapappero parapapà. È finito il divertimento perché abbiamo acchiappato i caramballà. Sono Lelli Kelly, le tue scarpe. Non c'è una macchina, ma quella macchina che c'è è quella dei carabinieri. Vai. Eia. Questa è la curvetta a ginocchio, c'è la pula avanti, non me ne fotte un c***o. Madonna mia, dai, che queste sono da ginocchino. Che palle. Doveva essere un video divertente? Non lo sarà. E se adesso li sorpassassi su striscia continua, a Napoli l'avremmo potuto fare. Aspetta che lo fanno loro. Se lo fanno loro lo faccio anch'io. Se lo fanno loro lo faccio anch'io. Guarda, guarda, visto che sta venendo il camion. No, fra, perché io sto rischiando di far esplodere la mia gomma. No, don't do it. Prego, fermiamoci, rifacciamoli andare un po' più avanti. No, io sto rischiando di far esplodere la gomma per stare dietro di loro, no. Burcei qua a pochi chilometri, quelli stanno entrando là. Vabbè, noi aspettiamo che camminano un po' loro più avanti e poi ci rimettiamo in cammino. Oh, temperatura perfetta. Sì, no, si sta benissimo. One eternity later. Non ho capito, te lo giuro, non ho capito cosa hai detto. Ma che è un'altra macchina dei carabinieri? Oh, ma 3 macchine stanno in questo paese sotto i carabinieri. Frari, ma dove ci hai portato? Ma dove cazzo siamo? 3 macchine ci stanno in questo paese, tutte e 3 dei carabinieri. Vabbè, mi esploderà la gomma per un video inutile. Eccole, un'altra. Si stanno mettendo a posto di blocco. Frari, no, ma è meglio tornare indietro, ti voglio bene. Un'altra ancora. Ma che cazzo, fra? Forestale, ma torniamo indietro, ti voglio bene. Questo video mi sa di titolo mi ha fermato tutto il comando di Pullicacchie. Dove cazzo stiamo? Oh, un comune mortale. Ciao. In questo comune tutti stipendiati dallo Stato. Ciao amici biker. Vado avanti, l'ho capito che devo andare avanti. Let's go, skate! Sì, così. Bellissime ragazzi. Buona 09, che qua andiamo giù nel burrone. Quando sei arrivato ti stavo aspettando. Conteno, finiamo questo viaggio per bene questa volta. Uccellino, perché vuoi morire sotto la mia moto? Mamma mia, che schifio. Non ho proprio feeling. Non mi sento sicuro di far nulla. Cioè, anche se mi sto abbassando e sto cercando il ginocchio, perché non mi dà per nulla sicurezza, ragazzi. Anche l'anteriore ormai hanno fatto il loro lavoro, lo stanno continuando a fare egregiamente, perché guardo dritto Valentino, però si sente che un pelino stanno dicendo uè, ma che vuoi? L'asfalto poi è brecciolino, non è questo asfalto perfetto, quindi tende anche a far scivolare ancora di più. L'anteriore
Cazzo di là? Vai, vai amico, vai, dalla. Questa vuole scorrere. Go, skate! Madonna, che goduria. La scompone, la butta giù, cerca l'angolo stretto. Madonna mia, che goduria. Io veramente, cioè, ma come fai a tagliare questi video? Dove li tagli? Cioè, sono tutte curve bellissime. Non tanto il pilota che le fa, le traiettorie che prende. Siamo umili. Però sicuramente sono tutte curve molto ma molto belle. Come vale? Bellissimo. Ti piace, no? Bellissimo. Questo è... È il Grand Canyon di Cagliari. No, qua veramente è bellissimo. Oh, le gomme avanti stanno continuando a mantenere. E ragazzi, vediamo un po' col posteriore. Oh dai, comunque con tutto che sono finite, nei laterali faccio ancora nottolini. Vedi ragazzi, dicevo io strada chiusa al traffico. L'amico sta dando gas. Ragazzi, si pagava 5 euro e si poteva entrare. Queste sono delle iniziative che il comune dovrebbe prendere anche a Napoli. Chiudono tutte le strade e ci fanno divertire. Cazzo, si stavano schiattando. Later. Portami a Pilla e Matta. Ah, che bello, aria fresca, 2 curvette. Ma cosa vuoi di più dalla vita? Serio però. Dopo ci andiamo a mangiare una bella grigliata di carne. Non voglio niente altro. La gomma non mi dà per nulla sicurezza. È finita ragazzi. Dobbiamo tornare solo a Napoli adesso. La Sardegna ci saluterà oggi con l'ultimo raduno. Ci sono i ragazzi che usciranno da scuola che ci aspettano. Direzione Porto e si ritorna a Napoli. Madonna mia, che belle curve. Ma perché parlo? Io devo stare zitto e godermi le curve adesso. Che goduria ragazzi. Madonna mia ragazzi, ci sono delle frenate e delle sgommate fino ai guardrail a terra che sono impressionanti. Bruttissime. Mamma mia, sanno proprio di tanti lunghi. Buona 09. Guarda, guarda questa sgommata, bruttissima. Bruttissima, quella era di una macchina però. Bella. Ui, la bellezza veramente di queste curve indescrivibile. Percorsi mozzafiato. Ma guardate che cambi di direzione. Bellissimo. Buona 09. Una capra. Che cazzo te guardi? Zona chiusa al traffico non per gli animali ragazzi, questa Madonna mia.
La colla? Anche la musica adesso. Spegni un attimo. Poi parecchio lontano. Parecchio lontano. Sì, abbiamo dato. 1 minute, 37 seconds later. Qui c'è l'asfalto di merda, il briciolino. Con la gomma calda puoi affrontare tutto, anche sulle mattonelle. Adesso è iniziata la strada di nuovo con le auto, quindi possiamo dare lo stesso gas che avevamo prima. Ah, un po' di asfalto decente, finalmente. Staccatona e si inserisce. Oh, la ributta giù di qua. Bellissimo. E siamo riarrivati nel paesino, ragazzi. Che ringraziamo ancora il sindaco per averci permesso di poter registrare questo video, ma come a noi e a tanti altri motociclisti ha dato l'opportunità di girare tra queste curve indisturbati. Adesso dobbiamo tornarcene solo a Cagliari, sperare che la gomma mantiene ancora e andare a prendere il traghetto. Wow, quanti di loro sono andati lunghi di qua. Si vedono proprio a terra le frenate dei lunghi, madò, bruttissimo. Senta, cazzotto dietro l'orecchie. C'era lui, la facevo direttamente nella nostra corsia la curva. Comunque ragazzi, veramente spettacolare, paesaggi assurdi, ma venite in Sardegna in moto perché le strade sono veramente micidiali. Mamma mia, che spettacolo, ragazzi. No, comunque io mi devo fare un viaggio in Sardegna anche per pescare. Devo venire con la moto da turismo, darmi tutta l'attrezzatura, tenda e verremo solo a pescare, non mi interessa. Ci volevano dai pure queste due curve stamattina. Non ho concluso la giornata. Vogliamo mettere la posizione di casa di Simone. Andiamo a prendere le borse o vogliamo andare prima a mangiare? McDonald's di strada. Uè, noi ci becchiamo alla prossima. Se vieni a Napoli quando vuoi, vieni, ti porto a vedere un po' Napoli. Later. Vai, ci voleva un po' di sano sterrato con la gomma a tela. Vai che se non l'abbiamo bucata finora la buchiamo adesso, vai. Porca troia. Il bello è che continua. Aia, questa l'ho sentita proprio nella gomma. Culo. Resisti gomma dell'MT-09. Sì, mi diceva quella strada il navigatore. Hai visto la mia gomma? C'ho la gomma, ragazzi, rovinatissima. Anche in pista ho dovuto fare una staccata bella forte quando ho fatto lo sparo alla Ferrari. 1 eternity later. Vuoi fare lo sparo? Ma non ce l'ha il clacson? No, non è partito. Vai, dovevo capire come staccargli la frizione. Glielo dà proprio pesante. È bella potente questa, eh. Però è scarburata secondo me. Secondo me però è un poco magra. Non lo so, la sento un po' morta ai bassi. È un 28. Ah, ok. Fuori i bassi, vero? Un po' mure, un po'. Lo so, perché è un po' grande carburatore, un 28. Ok. Posso fare un altro giretto? Come cinquantina è perfetta. Questa ti diverti secondo me un casino in città, in enduro. Oh, ma perché la porta è passata? Ma stanno tornando indietro, di là si torna indietro. No, l'altra volta da lì c'era tornato. Eccoli, stanno tornando. Non ci hanno guardato proprio, ragazzi. Ora che facciamo? Andiamo per un po'.
Penso che siamo ancora un poco qua, poi andiamo verso l'aeroporto, verso il porto. Ed ecco come adesso ci arrestano e stanno sistemando per il posto di blocco, prima proprio che dobbiamo partire per Cagliari. Ci fermeranno prima di partire? Maresciallo Clemente, non me rovini, vi prego. Ragazzi, alla prossima. Alla prossima. Odore due tempi. La 09 può tutto, ragazzi. Basta che lei non lo sa. Ah, ma sono carabinieri questi della macchina a fianco. E io stavo per impennarli a fianco. Meno male che ho visto la divisa. Vale, scusa, ma questo video ci tenevamo a farlo. Scusa se abbiamo acceso la GoPro. 2000 years later. Ragazzi, carichi di roba. La moto sbanda perché di qua ho 2 prosecchi, ghiaccio, panini. Abbiamo tutto. Prendi, compra e cocco. Un po' di roba da mangiare, guardate Alessio quanto è carico. Stiamo ritornando a Napoli.